lo spiraglio dell'alba respira con la tua bocca in fondo alle vie vuote luce grigia i tuoi occhi dolci gocce dell'alba sulle colline scure il tuo passo e il tuo fiato come il vento dell'alba sommergono le case la città abbrividisce odorano le pietre sei la vita il risveglio stella sperduta nella luce dell'alba cigolio della brezza tepore respiro è finita la notte sei la luce e il mattino grazie a tutti grazie a tutti